Buonasera a tutti, benvenuti al Teatro di Loreto Liberati di Castelfrentano. Questa sera è la quarta serata del progetto Autunno a Teatro, progetto ideato dalla Prologo col patrocinio dell'amministrazione comunale. Questa sera ospite avrete l'associazione teatrale, sì, teatrale, scusate, c'è mio padre, mi sono commosso, mi sono emozionato. La corale Arturo Corizzi di Rocca San Giovanni, di cui vi faccio parte. Voi pensavate che dovevo andare al dono di Castelfrentano, ma il dono si fa il 5, di conseguenza. Io non dico altro, lascio la parola ad Anna Rita Noè, che è la nostra presentatrice, vi racconterà le nostre canzoni, e vi farà ascoltare qualche poesia. Vado in posizione, apriamo il sipario e buon ascolto. Arrivederci. Desiderio Scioli. Il presidente del coro è Moretti Paolino Nicola. Il nostro coro è composto da oltre 30 elementi e si è esibito in molte manifestazioni regionali. Ha partecipato e ha organizzato con successo numerose rassegne corali. Siamo stati all'estero a Shanxi, la cittadina francese gemellata con Rocca San Giovanni. Nel 2006 abbiamo inciso e realizzato un CD dal titolo Cœur de Mare. Nel 2014 abbiamo ottenuto il secondo posto al primo festival della canzone abruzzese a Lanciano, presso il Teatro Fedele Fenaroli. Nel 2015 siamo stati uno dei cori finalisti alla 58esima edizione della Settembrata Abruzzese, partecipando alla finalissima di Pescara. L'ultimo traguardo che abbiamo raggiunto nel 2016, sempre a Lanciano, abbiamo vinto il primo premio ex aequo al terzo festival della canzone abruzzese. Questa sera vi presenteremo una parte del nostro programma e vi auguriamo un buon divertimento e speriamo di rallegrare un po' la vostra serata. Intanto, prima di presentare il primo brano, vi presento il nostro maestro Massimo Desiderio Scioli. Il primo brano che vi facciamo ascoltare è L'Acqua Belle, un classico del folklore abruzzese, un canto ispirato ad una fontanella che con la sua acqua limpida assomiglia ad una vena di cristallo che cantando e ballando al mare va. E nelle sue acque limpide si riflettono anche gli occhi e le capille scingillite d'Ndunietto. Testo di Cesare De Titta, musica Guido Albanese, L'Acqua Belle. Balle, tra guaglione, tra friglione, schizza e taglio, calcia a sol, con
Questa divertente melodia fa da sottofondo alla storia di due innamorati, Carlette, che si strui d'amor, e Lisette, che consapevole delle sue grazie e dell'interesse che l'uomo prova per lei, sembra quasi approfittarsene, e Gnasi dice fa la schifa in gord, invitando l'innamorato a provarci, ma non tanto, tutz l'amor, ma tutz le piane, quasi a voler intendere di bussare al suo cuore, ma piano piano, poiché se decidesse di aprire, allora se la da scusà. Versi di Antonio Fantini, musica di Giuseppe Di Pasquale, tutz l'amor. Che caratterizza questa città, al ricordo delle 99 piazze, delle 99 chiese, dei 99 castelli e delle 99 fontane. Versi di Guido Petroni, musica di Giacomo De Medio, 99. Thank you.
Maria Nostra. Il prossimo è uno struggente canto dedicato al nostro mare, che è causa di nostalgia e di tormento per il marinaio, che è costretto ogni mattina, prima che il sole sorge, a lasciare il suo amore. Ma lo stesso mare, con la sua silenziosa e luminosa immensità, non è indifferente alle emozioni del marinaio, che tra una vogata e l'altra può finalmente soffermarsi nei pensieri più appassionati e nei sogni che fanno dimenticare ogni dolore. Di Illuminati di Iorio, Mare Nostro. Veniamo dal mare, seguire questo brano è sempre una grande emozione. Allora, mo parviarvi in un con, indegnamente, vi leggerò una poesia di Modesto Della Porta. Modesto Della Porta non ha bisogno di presentazioni. Imo ci provo a leggere. Mia esce, esce.
No, no, lo libri è questo, ma mo li ha trovato anche perché. Luca, fa capo. A voi tante ma perdi un po' di tempo. Con calma, vabbè, mai sto leggi prima che ci chiamiamo. Luca Rosilla, prima di cominciare a leggere c'è da spiegare che quando. Su questa poesia si parla della piana, a Guardia Grele si intende la piazza più alta di Guardia Grele, tu dici, gnale sì, un maestro della Curtiuccia, quindi. E poi quando si parla del torrone è una torre longobarda. Scelme dalla cantina, ieri notte, stavamo quattro. I, Peppe l'Astrio, Luciope con la Santa e mezza botta. Ci avevamo fatte 5-6 buttite, nuove nucce rosse mezze cotte. Feste caere, lave e lucirria, alla coccia sentegna e l'usciacquia, si dillazzava come un varelotte che ne sta piena in tutta. Scemma a palla. Rimbetta lo caffè di Pacchianella, stava su una lavanda dell'Angiana. Diceva che l'amica, fa Lucal, stu solo ma rendona lo cervello, iemma che l'aria fresca de Lupiana. Iemma Lupiana, accanto a lo turrone, truvemma a funzionare un carosilla, ma una cosa, comba, una di quelle che non si vede spesso, un ombrellone pieno di frange, tutte guarnizione, palle d'argento, d'oro, spicchitille, luce a siffun, stelle di bandona. Norgane ci allendeva certi strill che si aveva sentito fino a filetta. Li cavalluccia a frocia cavezzata, carrozze, automobile e barchette. E la gente non gli dava mai riposo. Mezza, una jumentola pendicchiata, truttava e faceva tutte cose. Volevo sai, fece con la santa. Saiema, noi cambiamo per lo bella. Peppe e Giovanni, dentro a un battel, ci rismuoveremo ogni tanto, e mi pare lo meschino e scarsa pelle allo passaggio del fiume santa. Cola si fronga in faccia a un volante, e io zombivo sopra un morello. Ma quando cominciò che l'accidente ha avuto a tonna, dopo tu tre giri mi sentivo uno sturdimento. La troppa luce, l'organo, gli strill, mi sarsveglio in corpo il bicchiere di vino e mi sembrui le cannella. Mi cominciava a pare che lo cavallo corre davvero, proprio in carne e ossa, che galoppava per una capa a balla. E io in casca, eppure vai sdosso e n'hai conosciuto ma cavalla. Tu che ci rida, se vede le mosse, tutte, le movimenti delle cosse, figli della Madonna in piena palle ritte infugate, stringhe fulachine, lest, a ripasso innanzi a tutte quente, a un momento s'attacca di mano, e io in casca, e allora soffantina, stu mese di settembre mi presente per correre allo steccato dell'Angiana. De botta, l'ombrellone s'arrellenta e poi s'imbustà. Che estate e che ne estate, una strilla. Calete, buona gente, n'altra mi vedda una criticata. Cala, che si è acciuppata la jumenta. Cala, mi fece. E come si è acciuppata? Iam, che stai a dire, andrò peccata. E mo, si chiude lo divertimento. Comba, caliva in una bocca amara, né quando aveva mangiato le tenaie. Mi fece a cucì male a vedere chiara, proprio a chiudere più belle dell'usfizia. Mi veniva a dormire tanto la raria che non aspettava manco l'artefizia. Adesso vi presentiamo Serenata Spassosa. Come molti forse sanno, il corteggiamento di tanti anni fa prevedeva la serenata sotto la finestra dell'amata. Che se ricambiava il sentimento dell'uomo, si affacciava timidamente alla finestra, quando nasceva lo padre a itta l'acqua. In questo caso però l'amata Giuvì non apre né la finestra e né il cuore all'appassionato cantore,
che è costretto a rinunciare alla bella serenata e per dispetto dedica alla donna amata una vigorosa fischiata. Di Devano di Iorio, voce solista Giovanni Di Biase, a Luciuffle, a Langiane teneva Lenzina, a Recca Luciuffle teneva Adriano, serenata spassosa. Serate, numerate, stella d'ore, luna, care, sarmire, mezzo a mare per suonare. Candature, professore, qua a sinistra e quella a destra, pronte sotto la finestra per cantare. Come geme, a bassa voce, dolce, dolce alla canzone. Nostra quadriglia per ballare su bandiste, gente triste, preparate l'acciarina, l'urcaretta e la scopina per suonare. Come c'era a catanare, piane, piana la zona di Giuvi. Niena sposa sale veste la città, ma la belle né che quelle, la finestra zerra aperta non candeva rude sempre sul fa. Per finale non donate una fischiate per sospette di Giuvi. Maestro, io me la so buscata la serata. Giovanni, non lo so se è che qualche volta ti hanno itti dell'acqua e mi ha sito a fare la serenata. Ma non si è mai capitiva la rock. Non si è mai capitiva la rock, noi te ne avevamo stato orina. Che in mezzo alla piazza, quando facevano la commedia, te lo pisce. Quindi, mo, se è che ti hanno itti dell'acqua, dai di buono. Il prossimo brano, Voga Voga. Questo canto è la massima ispirazione di un innamorato. Il testo della canzone si riferisce al mare di Rocca San Giovanni in una notte d'estate, quando la luna si specchia nell'acqua e il suo riflesso viene disturbato dalle vogate del marinaio. È una sera per gli innamorati, ma in questo scenario da sogno manca proprio lei, la donna amata. Ecco allora il ritornello, appassionato e sublime, che invoca la presenza della donna. Di Colizzi, Mariani, Voga Voga.
approfitto per presentarvi i nostri splendidi musicisti. Splendido! Claudio al basso e Danilo alla fisarmonica. Con il prossimo canto, un canto bellissimo, Canto de Pescatore, vogliamo... Scusate, mi sono scordata il pezzo, la mascotte, Chiara al tamburello. Scusa Chiara. Con il prossimo brano vogliamo ringraziare la Proloco che ci ha invitato qui questa sera e a voi tutti dedichiamo questo brano. Noi come coro lo dedichiamo ad alcuni coristi che per motivi di salute mancano, in particolare ad Annunziata e Daniela e anche... dicevo pure a qualche altro che manca, ma non annumenei tutti quindi, comunque. Va bene. I versi di questo bellissimo canto inneggiano all'amore per la pesca e verso la donna amata. Il pescatore all'alba, quando il sole viene a spegnere le stelle, dà inizio alla sua giornata di lavoro, pensando alla sua donna che aspetta dietro alla finestra il suo ritorno. Così, portando nel cuore la voce dell'amata, le sue bionde trecce e gli occhi neri, la giornata gli sembrerà meno dura e non vede l'ora che sopraggiunga la sera per poterla riabbracciare. Versi di Aldo Aimola, musica di Donato Ricci, voci soliste Marilina e Filomena, Canto de Pescatore. Thank you.
allegro, se nel frattempo qualcuno si fosse appisolato non sarà sveglio. La Sala Tarella. Il prossimo è un allegro e divertente scioglilingua, scritto da un autore anonimo ed elaborato sulle note di una saltarella da Di Pasquale Giuseppe, un monaco, grande trascrittore di musica tradizionale e sacra. Nel ritmo di questo brano potrete apprezzare tutta la bravura dei nostri musicisti. Di Giuseppe Di Pasquale, La Sala Tarella. Sia durante quando il bambino è piccolo, quindi dalla culla alla morte. Adesso vi farò ascoltare, sempre in maniera indegna, una poesia di Aldo Aimola, che parla praticamente di un turchione, di cui su quando esceva la casa a sé, non consumeva niente. Poi quando stava fuori, e si intitola Ugneme tut. Ave campato solo per cucchià. Ma se alla casa se non si scialava, da tutti quei da veda sparagnà, si era guff, allora si buttava come un rospo che stava schiattà. Li vizie? Manche una. Non fumava e alla cantina non girava mai. Ma quando l'occasione capitava e le quadrine n'antra le sborsava, non ce l'andeva niente. Sigarette toscane che per poco non si sfiatava,
vino ingitito che ti fa rimette e ogni cosa pare in la panza. Lui urne che arriva lo torne sé, la nome si steme dentro una stanza e intanto che cosa c'è al capè, lui prete arriva per conversarla e per spedirla in l'estrema unzione. Stava a cucchiare pida, ma l'utarle che te ne dentro in occasione a lui vede che la buccetta tua gli fece dire: quanto mi sei fotta, non si paga niente a rispondere la moglie. Ah, quanto è cucito, pre, allora cognome tutta. Sempre di Aldo a Imola, la visita medica. E beh, giù va, che ha detto lo dottore? Mari, mi ha detto, piano in rovina, se no si scassa in tutto il suo motore e si sfascia la funzione dell'irina. Non te l'avevi detto, ma tu niente, ci fate sempre tutto lo contrario. E per surrifiatare a chi te l'ende, né quanto che ti stessa a mangalare. Mi ha detto, amiche care, niente fuma, se vuoi campare serena in androcona. Cambette, te se furmi, niena schiuma ne rastra, che tentase le polmona. E brava, quanta iurna è strellata, gitta sta sigaretta, che t'accida, mai una volta mi ci stuselata. E muo, certo che mi grida. Giovanna, dite altro, lo dottore? E ci stesse un'altra cosa, veramente. Manca la puzza e chiude lo lavoro, riposa, insomma. Non gli fa niente. Maria la riguarda pensierosa e gli fa: Giovanna me, cara tesora, ma tu c'è ancora fresca in una rosa, non da retta, non ci fa casa lo dottore. Continuiamo con un bellissimo brano, Sirena de Mare. Il protagonista del prossimo canto si reca al mare per poter trascorrere una giornata spensierata, ma rimane incantato da una bella fanciulla che gli fa risvegliare il cuore e risollevare l'animo a terra. Ma presto deve risvegliarsi da questo sogno d'amore, perché dopo pochi giorni la fanciulla sparisce così, come fanno le sirene, e lo lascia con il cuore ferito. Di Antonio Di Iorio, voce solista Nicola, Sirena de Mare. Oddio, no, scusate, siccome questo l'altra volta non so dire un nome, perché ha presentato, non ho presentato io, ma ha presentato Gabriella Serafini della Settembrata Spruzzi, ma mettersi innanzi in gol, che mo pur se ne ha tocchi le presenta. Sirena de Mare.
ancora. Nel prossimo brano, l'autore immagina di abbandonare la routine quotidiana, lasciando il suo paesello, per andarsene in una casa in campagna, insieme ad una bella contadinella come compagna. Che bellezza sarebbe vivere sempre ancora ancora alla donna amata. Di Liberati, di Loreto, ancora ancora. C'è stato tra poco, mo per farmi perdonare le cantine. A tra poco. In questo bellissimo brano l'autore decanta le bellezze del trabocco, luogo di straordinario fascino, quasi come un innamorato tesse le lodi della donna amata. Nu fiore fatto di legname, l'onde che di bianca la recama. Un quadro splendido che si anima con una straordinaria ricchezza di vedute, a seconda delle stagioni, nelle giornate di sole o di burrasca, all'alba o al tramonto, regalando al visitatore infinite suggestioni. Su questo meraviglioso luogo, lo pescatore sogna di prendere tante stellucce, per fare una dona a una sirena, la donna amata, che da un pezzo le tenga andà, ecco perché mi sono imbrugliata, la sirena, lo trabocco. Versi di Mario Boschi, musica di Mario Lanci, voce solista Nicola, allo trabocco.
Lasciarsi corteggiare. In questo caso però il protagonista del canto si allanganisce appresso a Rousenet,
che pare non abbia nessuna intenzione dare morì la passione fucante dell'innamorato. Anzi, sembra proprio disdegnarlo e farlo soffrire. Ma forse è solo una tattica per legare ancora di più a sé l'uomo amato. D'altronde un proverbio abruzzese dice che la femmina e lo fuoco vorresti stuzzicato un poco. Di Saraceni di Iorio, voce solista Adriano, interpreta Rusenè Anita, la voce che poi sentirete in sottofondo è di Marianna, che pure prima scorda a nominare, sono qui una sera, mi licenze tutti qui, mi teseta. Sera che le mutandone, una sera a friso se la messa, meno male che la sera. Il prossimo brano, Viva l'amore, è un canto che inneggia all'amore, all'allegria e alla contentezza, che soprattutto all'epoca dei nostri nonni era facile raggiungere. Infatti, come dice il brano, per avere il cuore allegro bastava poco. Ui e farina, terra e sumente, vot, cantino, tavola e niente, bocce di vino.
D'altronde si sa che il vino è un taumaturgico, decantato in molti brani. Se non ricordo male, Lucanda Storia diceva: ti terrai in gurb, se siete a tavolino e con un bicchiere di vino la raia passerà. In questo caso poi, oltre al vino, l'autore ha pure altro: letto e cuscine, unghie andecente e masculino, insomma, meglio questo. Di Ferrara polsi, viva l'amore. Fido un maestro, quindi evidentemente là ancora contenta da avere. Ora voi un maestro, non mi un libro, e quindi mi dice male che ambozzare trovare altra poesia. Devo essere dalla porta. L'attore di Lucace, visto che sta in tema, però mo li ha trovato, maestro. Ascite, Sandese l'attore. Si incontra a mezza una fira, cicche delle schiavone lucicate, e Gesù è, Lucioppa alla Ianira. Le sì, fece Lucioppa lucicata, mi sta passando per mente un pensiero. Tu ci robusta, ma ci sventurate che non ci vida. Io sono struppiata, ma ti inghilucchi e non sparvira. Perché ne abbiamo un in società? Noi siamo tale e quale a un biglietto di 5 lire rotta a due metà. Mezza una volta ne levò nessuna, ma se tu la ricucchi, stu biglietto, si può rimettere in circolazione. Sentendo stu progetto lucicata, stendi le braccia, e bella, piano piano, se le tasta anche tutte e due le mani, e quando l'ave buona scanagliata, gli fece: sì, mi piace sta pensata, la società comincia da domani. La sera preparava la scapana, la borsa, la vasaccia, l'angerata, e dopo fece pure lo concerto. I vai annanza, ma tu state accorta, fece Lucioppa, state sempre allerta, che quando ci incontriamo in quella gente, chi ti stringe la mano forte forte, e allora tu cominci lo lamento. Lo giorno appresso si mette in cammino, per tutte le contrate e le campagne, per tutte le locande e le cantine, c'entrava cic, appressa lo compagna. E per le fire, po, quanta quadrina! Lucioppo presenteva la magagna. Cic si stende in terra la supina e appresso ci allenteva che lo lagna. E la gente si sa che si fermava, innanzi a d'un felice.
e tuzzarille, solde, mele e nuce si sprecava. Gli era una cucchia proprio ammediata. Basta dire che l'altra poverilla gli le dice: voi siete affortunata. Ma chi ci ha ucciso in me un'assassina, tu puoi tenere la forza del brigante, che saccio, puoi tenere una sefina, ma se non ti ducchi trafficante, l'uomo ti abbruta e ti trascina. E certe cose fa scappare lo piagna. Vide che lucicata, face tanta, e che lo sterrenato malandrina che pozzava una palla di fucile, a lo spartì face le marachelle. Lucicata però se n'ave corta. Gna va face, ca lo filo che va a fila, lo pium che va a pium tante belle, e la muraia pare che va storta. E una mattina gliela vose dire. Dice: cumba, noi siamo un biglietto spezzato a due metà, che non si ammette per quando la revuta e la rigira. Ma tutte e due accucchiate stu biglietto, dove andranno un'altra volta cinque lire. Basta, cumba, che tutto lo rispetta, volesse fare un cono lo cascire. Non ti offende, che non lo saccio, non lo faccio per la sfiducia. E non sentimento, vuoi portare un cono e stava saccio. Lo ciop fece una mummeliata, ma poi disse: sì, son differente, e desse la vesaccia lucicata. La sera, Marnecola de Patana, quelle che tenevano forno all'ambianata, gli regalà un sgrugnolo di pane e una pezzetta di cacio ingerata. Lo sdirrenato figlio di dese la panella lucicata, ma la pezzetta se la tenne in mano. Cacci Lucace, fece lucicata. E qua Lucace, cumba, siete impazzite. Stinga a sentire l'odore, yam, caccia. Stia a pazzia, Francita, hai capito? Ma lucicata, ruscigna una brace, gli afferra in vette, gli stringi le braccia e si pie lo pezzo di Lucace. Zitta e quieta, si rimette in cammino. Ma quando arriva sotto al penduno della caserma, innanzi a scolavina, Lucioppe, che te pensa, la zarona? A mano affuri la pedina, entricenna a cuci coscia e bastuna, te porti cic, a sbatta la supina, faccia lupare de un lampione. Madonna, mamma, fece lucecata. Che successe, Frangì, piana sta scesa. Che vo succede, mai sfragellata. Mi dispiace, cumba. Ci fatte male. L'odore di Lucasio ce l'intese e non si intese quello di Lupala. Noi urna a rivedere lucicata sola una fira, non sanno commenta. Tenè la mano stesa, ma la gente passava indifferente e spensierata. Perché? Perché che fanno complimenti? Voi che lo poverello sventurato le vede, la ringrazia e gli temmenta. Passè Lucioppo, e allora lucicata s'intenne che la voce. Cumbarone fece. Ste due metà non sare cucchia. Grazie, gli ha risponnè. Cioppe cichera. Mo faccio lucicata e vai buona. Givu niente, a quante chiude l'ucchia. Cumba, state in giarvella e buonasera. Allora, noi siamo quasi giunti al termine. Il prossimo brano è Gli Abruzz. È un bellissimo canto dedicato alla nostra regione in dialetto aquilano. La bellezza del Gran Sasso fa restare ammutolito l'autore dei versi, che ha come l'impressione di salire verso il cielo, verso l'infinito, in un viaggio immaginario che lo porta dal Gran Sasso alla Maiella, facendogli ammirare lo splendido panorama che dall'assù si può scorgere. Permettetemi, sulle note di questo bellissimo brano, di dedicarlo al maestro Massimo Desiderio Scioli, che tanto ama questo brano, e di ringraziarlo per tutto quello che fa per noi. In questi anni ci ha fatto crescere e ci ha fatto aumentare la passione per il canto. Gli faceva passare guai, povero maestro.
però veramente la sua è una grande passione e una grande professionalità che mostra con tanta umiltà e pazienza soprattutto. Di Carlo Perrone e De Angelis, gli Abruzzo. Nostro penultimo brano. Saluto il nostro fotografo ufficiale. Mi sembra che esci sopra lo palco di Sanremo. Vesci in fine quello che si detta a palle quando stai con Pop Out. Vincenzo Di Biase. Ringrazio di nuovo la Proloco che ci ha voluto qui questa sera, tutto il team della Proloco e Fernando Rosato in particolare. E permettetemi un ringraziamento speciale al nostro cantore Giovanni Di Biase,
che ci ha voluti qui questa sera. La band di Senegò, questo movimentato e allegro brano, come una fedele cartolina, ci illustra quello che succedeva anni addietro nelle feste di paese quando suonava la banda. Bisognava quasi recuperare i singoli bandisti e tirarli per le orecchie per farli suonare. E solo la bravura del maestro riusciva a radunarli, con un espediente sempre valido. Cassinense su Nevens, ma anche Magneva. Versi di Romagnoli, musica di Antonio Di Iorio, la band de Senegò. Brano, non potevamo chiudere se non con Vola Vola. Un ringraziamento a voi tutti che siete state qui, speriamo di non avervi annoiato. Vi ripresento e saluto il nostro maestro Massimo Desiderio Scioli, Danilo Belisario alla fisarmonica, Claudio D'Angelo al basso, Chiara Santobono al tamburello. Un saluto a voi tutti. Con questo celebre canto che ricorda un vecchio gioco d'infanzia, il Vola Vola dei tempi allegri e spensierati, quando per prendere il fazzoletto l'innamorato doveva pagare un pegno, cioè baciare la donna amata. Nel riproporre questa bellissima melodia si spera che il sogno di un mondo d'amore come quello di un tempo sia ancora vivo in ognuno di noi. Di Don Marco Albanese. Gli arrangiamenti sono del nostro maestro Massimo Desiderio Scioli. Vola, vola, vola. Si amava ancora amore, e ti coprì di mare.
Sul palco il sindaco che l'ho visto, San Nascos, e Fernando Rosato, il presidente della Pro. Nel mentre voglio ringraziare tu Annalita, ringrazio Tomè, io ringrazio voi per aver accolto l'invito e volevo dire una cosa importante, tanti cori, ce ne sono tanti, e chi attinge di qua, chi attinge di là per quanto riguarda musicisti e maestri, noi abbiamo questo orgoglio, abbiamo questi tre ragazzi che sono nostri, perciò io farei un applauso a loro. Poi c'è la nostra Annalita Noè che mi ha detto, e io non da nome. Lei è una narratrice, una poetessa e anche scrittrice, perché ha scritto un brano che noi abbiamo portato in una gara importantissima ad Ortona, e lei è Annalita Noè. Adesso faccio dire due parole al nostro maestro e poi potete raggiungerci qua. Grazie Giovanni, buonasera a tutti. Vi ringrazio per la presenza, anche se il pubblico non è abbondante, però credo che ci sia un pubblico di qualità. E questo è quello che ci interessa. Grazie. Allora io ringrazio l'associazione della Proloco perché quest'anno abbiamo visto subito, insomma, di che stoffa siete fatti, e quindi innanzitutto con il presidente Fernando Rosato, che conosco da diversi anni. Grazie Fernando per questo invito che noi abbiamo accolto a braccia aperte. Grazie Fernando. Niente, grazie a tutti i presenti, si conclude stasera il nostro primo appuntamento con quest'estate castellina, ovviamente ci saranno altre edizioni. Ringraziamo tutti i presenti, le amministrazioni, quindi il nostro sindaco. La parola, se vuol dire qualcosa. Grazie. Non so se avete capito, ma sono due persone di tante parole, il sindaco è il nostro. No, il sindaco è importante perché l'amministrazione c'è sempre vicina, in questo progetto, qualsiasi cosa che facciamo c'è sempre vicina, perciò sindaco venga qui e ci venga a dire qualcosa. La vengo a prendere. Ce la faccio sindaco, ce la faccio. Questa sera non è stata una scelta partecipare, è stato un ordine. Ci ha letteralmente minacciato. Povero chi non ci sta questa sera. Ovviamente era un piacere essere vicini a un
coro che non è di Castelfrentano, ma abbiamo l'onore insomma di avere lui presente, proprio di peso in tutti i sensi, ma veramente ci dispiace per la poca affluenza. Purtroppo Castelfrentano vive questo scotto, essere satellite Lanciano purtroppo ci pesa. Ci torneremo su questo argomento, ci torneremo magari organizzato con un po' più di pubblicità. È un'esperienza nuova quella dell'autunno castellino, lo riproporremo magari con un po' più di pubblicità in maniera tale che si dia giusto risalto a un coro così importante, così bello, così allegro, perché per chi non è abituato ad ascoltare questo tipo di musica l'approccio magari può essere distante, invece merita tutta l'attenzione di questo mondo, ovviamente a partire dal maestro che è riuscito a creare un coro così affiatato e si vede. Coro che si diverte cantando e trapela per chi ascolta l'altra parte, quindi evidentemente c'è un merito di un lavoro dietro le spalle che dura da tanto. Tra i tanti componenti ho anche un mio carissimo amico Claudio, oltretutto porta anche il mio cognome, quindi è facile da ricordare, ma non siamo parenti. No, veramente un grazie personale, umano, da parte dell'amministrazione, da parte di coloro che non hanno avuto questa possibilità questa sera di essere presenti. L'invito ovviamente a ritornare qui con un po' più di organizzazione dietro le spalle, inteso come pubblicità, che manchi il resto. Non mancherà l'occasione insomma in questo inverno, in maniera tale che si dia il giusto risalto al merito, insomma veramente un grazie a tutti voi che ci avete allietato con tanta serenità questa sera. Grazie. Il sindaco diceva bene, non c'è molta gente. Sindaco diceva non c'è molta gente, noi abbiamo fatto una scommessa, tanti paesi hanno le strutture, tutte le associazioni che sono passate di qui in queste quattro giornate hanno visto questo teatro, hanno detto bello, è attrezzato, una bella struttura, noi abbiamo avuto il coraggio di farla lavorare questa struttura, l'anno prossimo avremo il coraggio, a maggio abbiamo degli altri progetti e stiamo lavorando, lo possiamo dire, per il villaggio di Babbo Natale, 10-11 dicembre, perciò che dire, vi aspettiamo ai prossimi appuntamenti, grazie di tutto e buonanotte. Sì, a maggio, come diceva il Presidente, a maggio stiamo pensando di organizzare una gara molto molto importante di cori folcloristici, questa gara il nostro Presidente la organizza a Lanciano da anni. Abbiamo pensato di portarla qui, perché portare gente qui a Castelfrentano significa far conoscere Castelfrentano e il sindaco ne sarà contento, penso. Grazie a tutti di nuovo. E adesso vi rifacciamo una canzone nostra, Cuore a Cuore. Io ho chiesto al maestro di rispolverarla perché volevo dedicarla a voi di Castelfrentano. Adesso la riproponiamo e la potete anche cantare, eh? Tanto la sapete, non mettete le scuse. Poi il bis nelle sedi ghiacci se ne fitto solo a noi. Con quest'ultimo brano un applauso al nostro presidente Moretti Paolino Nicola. Buonanotte di nuovo a tutti. Non è tante vive per te di rossa su casa nove e
Grazie.